pit sono fuori io davanti a tutte le biciclette biciclette proprio fuori dalla stazza ti prego muoviti mi sto cringendo un sacco muoviti muoviti tu muoviti perché mi sto cringendo un sacco ti prego perché poi vedrai vecchio ciao pitta ma sei gay o cosa ne ho scopo zio ma tu hai presente che cazzo abbiamo fatto noi con la copro in testa che moto da lì 2000 years later la signora senti il casco guarda vai lì dietro vai lì dietro signora il casco signora i limoni signora vai fiaccare la broda signora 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 sei registrato signora signora Adesso ho attaccato il microfono Devo venire più avanti Ti ho tirato una cazzata sul culo Il brozzo lo dice da solo Ma che cazzo fai? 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 VECCHIO Ma dobbiamo far benzina? Non ho mai fatto un passo in doppio con il vecchio rapporto Ma che cazzo? Ma perché? Non hai mai fatto un passo in doppio con il vecchio rapporto? Vecchio ma la tipa senza casco è assurdo Incredibile Non si è mai visto il Bergamo? Ma io non l'ho mai visto ingenonate Ah, finito sciglia, figa Siamo qua Niente, devo pagare Devo pagare la benzina pitta Niente, sfruttate E volevi Un cacchiveria proprio No Ti sto pagando la benzina, ricchicchione Che cilindrata è? Ah, fia Quattro tempi, giusto? Figo Figo Aspetta che controllo, che ho messo Mi trovo una fettacolo? Si Parla a... Salam aleikum, aleikum salam No, Vez Vai Guarda, tu è giusta? Eh? Guarda, tu è giusta? Non lo so, si, si Guarda che figo Guarda che figo Ma adesso dove andiamo? Ma sei contro... Vecchio, me ne sono reso contro... No, no, no Aspetta, prendo l'app del GPS Prendo l'app del GPS Non so neanche che... Non so la top speed Si Vai in dove? Eh? In dove? Si Ma che cazzo fai? Ma è tanto giusto, ma cosa vuoi? Ma povero Ma stai qui o me Vai, io tengo qua Sei pronto? Oh, oh Sei pronto per la foto? Ciao Sei pronto per la foto? Vai Oddio Ma stai qui o me C'è stata quattro Per tenessero cinquanta o no? No, quella te ne è giusto Allarme Froci Allarme Froci Allarme Froci Oh qua non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Devo andarci piano? Non tirano fino all'ultimo Dai, dalla catena, zio Porco di Dio Non so perché gliela lascio sempre Capita anche a un peso che capita a tutti Questo è il dito Chi tace e acconsente Chi dorme non piglia pesci Non tutte le ciambelle Escono mai un po' Però io ho il tuo buco Ma perché hai fallito? Ma c'è ancora che ha un ingrosso E' più un? Un ingrosso Ma quello è l'iventi di robo? Di torquato? Di torquato Dici? Quello è torquato E te è stato torquato No, non è torquato adesso Ti dovrò registrare, vero? Eh? Beh, comunque Questo cartello devo dire che è molto bello Vai, fare un'altra Parcheggio riservato Quattro viti a stella Due dipinte Molto bello